Al Morgani si affrontano Forlì e Progresso, entrambe le compagini arrivano a due derby disputati sette giorni prima e Forlì quello perso a Ravenna, mentre il Progresso da quello vinto sul sasso Marconi. Arbita la gara Alessandro Grecia di Piacenza, coadiuvato da Simone Chivento di Saroni e Salvatore Gambino di Nocero Inferiore. La prima azione porta a questa punizione di Borelli, la difesa del Progresso libera sui piedi di Rapai, la cui conclusione viene bloccata in due tempi da Celeste. L'azione successiva porta invece al gol del Forlì. Capitano sulla sinistra mette al centro un perfetto assist e il resto lo fa Ballardini. Grande stacco di testa e centrocampista con un pallone che si infila laddove Celeste alza bandiera bianca. Grandissimo gol ed esultanza assieme a tutti i compagni di squadra. Il Progresso replica con una conclusione sventata sopra la traversa De Gori. Nella ripresa il Progresso si rende pericoloso con una discesa di Esposito sventata dall'intervento difensivo di Capitano. Lo stesso Esposito con una conclusione insidiosa costringe De Gori alla ribattuta. Cantelli segue i tappi vincente ma Guardalini segnala una posizione di offside. Gol dunque annullato. In contropiede dall'altra parte Borrelli apre per Ballardini. Sgalloppata il centrocampista attraversa un accento per la botta di Amaducci. Celeste le spinge. Il festival della sgalloppata si vede anche sul versante opposto quando il Forlì si legge in piede grazie a un super intervento di De Gori sulla fondo realizzato da Damori. Gli stessi gallitti provano a chiuderla ma l'invito a nozze di Borrelli non viene sfruttato da verde. Nel finale ancora Damori vede chiudersi lo specchio della porta dall'ottimo De Gori. Termina qui una gara importantissima per la classifica del Forlì mentre il progresso si rammarica per le occasioni sprecate.